Anna, ha chiamato la tua amica Quale amica, mamma? Anna Ah, Anna, quella dell'ora di cavallo Esatto, proprio lei Ah, fantastico, grazie mamma Allora richiamo subito Wow, ok, benissimo Mamma, mamma, ho sentito Anna Ci incontriamo al parco giochi qui di fianco Posso andare? Adesso? Sì, adesso, subito Ok, per le 18 torno a casa però Va bene mamma, comunque ho il mio cellulare con me Se ho bisogno chiamo Perfetto, ciao tesoro Fai la brava Oh, eccoci Ma non vedo Anna, dov'è? Vabbè, magari mi siedo lì e l'aspetto Che proprio non mi sembra di vederla nelle vicinanze Ehi, Anna, ti stavo aspettando Oh, Anna, eri proprio qua, ti stavo cercando Ciao, ciao, come stai? Ma, ma perché ti sei messa la mia stessa maglia? No, me l'ha comprata mia mamma l'altro giorno Al centro commerciale Mi piaceva tanto e così Spero che non sia un problema Ma certo che no, le migliori amiche non devono avere le stesse cose Anna, allora, giochiamo? Dai, vieni, ti faccio vedere questo gioco È bellissimo No, Anna, fermati, fermati Ho una sorpresa per te Una sorpresa? Sì, sì Oggi andremo a una gara di cavallo Oh, una gara di cavallo! Oh mio Dio, bellissimo Adoro cavalcare, adoro guardare i cavallini Ma come? Sì, la mia cugina più grande ci porterà È venuta da lontano oggi per trovarmi E ci porta Fantastico! Oh, è bellissimo! Ecco, guarda, sta arrivando mia cugina Oh, sono così contenta Oh, ciao! Ciao, io sono la cugina più grande di Anna Piacere Salve, io mi chiamo Anna E grazie per portarci Sono così contenta Di niente Ciao, cuginetta mia Andiamo, ragazze Forza, non c'è tempo da perdere La gara sta per iniziare Dai, dai, dai Wow, che emozione Grazie, Anna, per la sorpresa Di niente, figurati Mi diverto un sacco anch'io Eccoci, ragazze, guardate Stanno andando tutti in posizione Wow, che belli quei cavalli Anna, hai visto? Sono bravissimi Chissà se un giorno diventeremo bravi come loro Ma sì, guarda Guarda quella là come è brava Come sta su dritta E il cavallo è tranquillissimo Dai che inizia la gara Anche quello, guarda Addirittura lui Ha quel cappello strano in testa Di certo non si può portare Si vede che è bravo Ragazze, forza Mettetevi lì davanti Guardate i premi Che coppa Guarda, Anna Tutta d'oro Oh, è bellissima Sta per iniziare Sta per iniziare Attenzione, attenzione La gara sta per cominciare Si pregano gli spettatori Di mettersi ai loro posti Grazie Sta per iniziare Non ci credo, Anna Sono emozionatissima La nostra prima gara di cavallo Super bello Ehi, voi due Ma perché avete la stessa maglia? Siete gemelle? Siete uguali Stessa maglia Stessi capelli Identiche No, siamo sole amiche Sembrate uguali Che divertente però Dai ragazzi Sta per iniziare Ai vostri posti Via la gara Ecco, guarda Guarda quel cavallo bianco Oh no Ha lasciato dietro di sé Un paletto È caduto Sai cosa vuol dire questo, Anna? Vuol dire che ha perso un punto Caspita Che peccato Ehi, ma guarda Guarda C'è l'altro Che salto Bravissimo Ragazzi Vi è piaciuta allora? Sì, tantissimo Grazie mille, cuginona È stato bellissimo Grazie Guardate Arriva il cavallo Che ha vinto Guarda Anna Vieni, vieni Alla coppa Wow Bellissima Complimenti Grazie ragazze Voi avete gareggiato? No Noi siamo ancora piccole Però Stiamo imparando Posso accarezzare? Ma certo Che bello